Venezia è senza dubbio una delle città più famose al mondo. Unica nel suo genere, è il viaggio dei sogni per molte persone che vivono all'estero e noi che ci abitiamo così vicino non la visitavamo da 13 anni. Vogliamo scoprire insieme a voi una Venezia diversa, fuori dai soliti itinerari turistici e perderci nelle vie insieme a chi questa città la vive quotidianamente. Riusciremo secondo voi a trovare questo suo lato ancora autentico? Tra scorci emozionanti, piatti deliziosi e gondole a 2 euro, preparatevi a fare un sacco di chilometri. Si parte per Venezia. Sono le 5:30 del mattino e siamo in stazione Pavia e stiamo per prendere il treno che ci porterà a Milano. La nostra prima tappa è la stazione di Lampugnano. Da qui infatti partono i Flixbus. Il pullman ci porterà in 4 ore a destinazione. Forse non è il più veloce dei mezzi, ma abbiamo deciso di optare per questa soluzione perché il biglietto Milano-Venezia costava 99 centesimi a testa. Sì, avete capito bene, come potevamo non scegliere questa opzione? Il pullman comunque si è rivelato comodo e confortevole. Siamo arrivati a Venezia con 10 minuti di ritardo, ma direi assolutamente accettabile. L'ultimo tratto di treno, da Mestre a Santa Lucia, è una meraviglia. Si viaggia circondati dall'acqua della laguna. Abbiamo preso anche l'ultimo mezzo, l'ultimo treno, siamo finalmente arrivati a Venezia. Per 99 centesimi direi che ne valsa la pena. Venezia è divisa in 6 quartieri principali, chiamati sestieri. Noi abbiamo organizzato il nostro viaggio a seconda dei punti di interesse da visitare nelle varie zone. Ovviamente per mancanza di tempo non riusciremo a vederli tutti e 6. Credo che nemmeno in un anno si riesca a vedere tutto, ma ci siamo segnati un sacco di posticini che sembrano stupendi. Tenete conto che in questi giorni vedremo quasi esclusivamente cose gratuite. Usciti dalla stazione siamo già nel primo sestiere che visiteremo, Cannaregio. Le prime vie sono caotiche e piene di persone, nonostante sia martedì, ma non ci si può aspettare qualcosa di diverso. Appena ci allontaniamo dalla strada principale, le cose cambiano. Entriamo nel vecchio ghetto ebraico, nato nel 1516 e a tutti gli effetti il più antico ghetto d'Europa. La zona è piccola ma ricca di importanti edifici storici. Il banco rosso qui alle mie spalle è un vecchissimo banco dei pegni, forse è uno dei primi creati in Italia. Il nome banco rosso gli è stato dato perché venivano rilasciate le cedoline, diciamo, le fatture dell'oggetto che veniva lasciato in pegno era di colore rosso e si dice che il detto andare in rosso derivi proprio da questo banco dei pegni. Cercando un posto dove pranzare, troviamo questo bel locale con tavolini all'aperto. Vista la giornata di sole splendida, ci sembra giusto stare fuori. Abbiamo preso 3 cicchetti per iniziare, salmone, baccalà e lardo, uno meglio dell'altro, e poi anche dei panini niente male. Ci mettiamo subito dopo in cammino e facciamo una passeggiata in una zona che proprio non conoscevamo, fino a fondamento delle case nuove. Questo angolo di Venezia così autentico e praticamente deserto ci ha fatto subito innamorare. È incredibile come abbiamo lasciato la via principale e appena girato l'angolo ora non c'è più nessuno. Prima eravamo nella ressa di gente, adesso è fantastico, è super tranquillo. C'era una luce irreale tra le calli, a dir poco suggestiva. Non pensavamo di poter trovare in una città così famosa degli angoli tanto tranquilli. È inaspettato e bellissimo. E se anche a voi sta piacendo questa prima parte di viaggio, lasciate un mi piace e non dimenticate di iscrivervi al canale. Ci spostiamo verso Campo dei Mori, chiamato così per via delle statue che rappresentano 3 fratelli, commercianti di spezie e tessuti, arrivati a Venezia dal Peloponneso e per questo soprannominati Mori appunto. A pochi passi troviamo una quarta statua, che ancora oggi non si sa bene chi rappresenti, forse un aiutante dei fratelli. La casa proprio accanto a quest'ultima scultura non è proprio da tralasciare, è infatti l'abitazione del famoso pittore Jacopo Robusti, detto Tintoretto. Da quello che stiamo vedendo in queste prime ore di viaggio ci sarebbe da restare qui per giorni e giorni, anche solo per girare senza meta tra le calli. Perdersi tra le piccole vie che affacciano sui canali, osservando la vita quotidiana delle persone, è davvero incredibile. Ogni via regala una visuale differente, ogni palazzo si riflette nell'acqua creando uno scorcio da fotografare. Passiamo dal Ponte Chiodo, uno degli ultimi 2 ponti di Venezia rimasti senza protezioni laterali, fino ad arrivare al Canal Grande. Siamo proprio di fianco alla Cadoro, antica residenza nobile del XV secolo e uno dei migliori esempi di gotico veneto della città. I dettagli sono splendidi e pensare che in origine alcuni elementi della facciata erano davvero ricoperti d'oro. Dato che a qualche metro da qui, ne approfittiamo per fare uno stop in hotel.
Abbiamo appena fatto il check-in, rimarremo in stanza penso 5 minuti perché abbiamo un programma fittissimo di cose da vedere, perché alla fine rimarremo pochissimo, purtroppo 2 giorni e una notte. Abbiamo trovato questo hotel super carino, secondo me super veneziano, con questa tappezzeria decorata alle pareti, che è in centrissimo e costa anche relativamente poco secondo noi. Abbiamo pagato 70 euro per una notte, quindi direi che va bene. E se vi può interessare, si chiama Apostoli Garden l'hotel. Il nostro hotel, come si può facilmente intuire dal nome, si trova in Campo Santi Apostoli ed è da questa bella piazza che riprendiamo l'esplorazione. Oltrepassiamo uno dei tantissimi sottoporteghi che caratterizzano la città, fino ad arrivare a Campo Santa Maria Nova. Anche questo angolo così caratteristico, in cui non eravamo mai stati, ci lascia senza fiato. So che di solito qui sul canale non visitiamo mai delle città super famose come appunto Venezia, ma per quest'anno abbiamo deciso di fare un piccolo strappo alla regola, diciamo, e vorremmo fare quindi una miniserie di 3 video, il primo su Venezia appunto, e gli altri su Firenze e Roma, dove cerchiamo di portarvi in angoli meno conosciuti della città, se si possono ancora trovare in città così famose, ma noi ci proveremo. Fateci sapere nei commenti se questa idea vi piace. Entriamo ora in un nuovo quartiere, Sestiere Castello. Il primo campo che incontriamo sul nostro cammino è Santa Maria Formosa. Sul retro del campanile della chiesa troverete un fregio molto particolare, viene chiamato il Mascheron. Una leggenda vuole che sia stato scolpito per scacciare e spaventare gli spiriti maligni che si erano impossessati delle campane della parrocchia di Santa Maria Formosa e le facevano suonare di continuo, facendo impazzire gli abitanti. Palazzo Tetta è un'altra tappa immancabile, anche solo per scattare una foto. È uno dei pochi edifici circondati d'acqua su 3 lati. A una calle di distanza da qui si trova la ormai famosissima libreria Acqua Alta. Stupenda come ce la immaginavamo, anche se ormai un po' presa d'assalto, conserva comunque il suo fascino, con i tanti libri esposti all'interno di gondole e librerie stracolme, anche di stampe e cartoline d'epoca. Siamo incantati dalle botteghe di tradizionali maschere di cartapesta che occasionalmente incontriamo. Questi artigiani sono davvero degli artisti incredibili e creano delle vere e proprie opere d'arte. Mentre maciniamo chilometri ci accorgiamo di essere arrivati al terzo sestiere, San Marco. Qui si concentrano i punti più scenografici e conosciuti, ma che non possono essere tralasciati se verrete qui, come ad esempio il Ponte dei Sospiri. Per ammirarlo in tutta la sua imponenza venite sul Ponte della Canonica. La prospettiva da qui è qualcosa di speciale, soprattutto con la luce del sole che sta tramontando. Ci spostiamo infine in una delle piazze tra le più belle al mondo. Non penso ci siano dubbi a riguardo. Piazza San Marco, con la sua basilica, è sempre uno spettacolo che non può lasciare indifferenti. Il cielo si sta colorando di rosa e non c'è punto migliore per ammirare il tramonto se non Riva degli Schiavoni, proprio di fronte al bacino di San Marco e all'abbazia di San Giorgio Maggiore. Dato che ormai è buio e non riusciremmo a goderci tutti i dettagli di questa piazza, decidiamo di tornare domani. E poi la sveglia alle 4 inizia a farsi sentire. Passiamo davanti all'Hotel Cavalletto, il più antico albergo d'Italia, fondato nel 1200 come locanda, e proseguiamo fino a Cannaregio, quello che ormai è il nostro sestiere, dove dormiremo. Troviamo a 2 passi dal nostro hotel l'Osteria d'Alberto e ci fermiamo qui per cena. Assaggiamo i folpi, cucinati con la ricetta tipica veneziana. Sono semplici ma deliziosi. E poi scegliamo 2 primi. Io gli spaghetti alle seppie nere, mentre Paolo spaghetti con cozze, vongole e pomodorini freschi. Sinceramente non sapremmo dire cos'era più buono. Questo ristorante è super consigliato. Torniamo in stanza perché oggi è stata una giornata lunga, ma domani lo sarà ancora di più. Il sole è sorto da poco e noi siamo già pronti per uscire. Vogliamo goderci il centro prima che i negozi aprano e arrivino la maggior parte dei turisti. Primissima cosa da fare però è la colazione. Scegliamo un piccolo bar storico nella nostra via. È tutto in legno e molto accogliente. Dopo caffè e brioche siamo pronti a partire. Il primo stop è ovviamente Piazza San Marco. Vogliamo riprendere da dove ci siamo fermati ieri al tramonto. La luce oggi è splendida e poi davvero a quest'ora non c'è in giro nessuno. Ci sembra di avere tutta la piazza per noi. Appena il sole si alza ci spostiamo verso Campo Manin. In una stretta via laterale si nasconde una vera perla di Venezia, secondo noi di una bellezza incredibile.
Siamo usciti un po' troppo presto questa mattina e la Scala Contarini del Bovolo è ancora chiusa. Questa ad esempio è una delle cose che secondo me non è ancora super famose qua a Venezia, ma è meravigliosa. È aperta dalle 9:30 alle 5:30 e dall'alto abbiamo visto delle foto, c'è una vista super e il biglietto costa 8 euro. Arriviamo ad un altro simbolo indiscusso, il ponte di Rialto. Il primo ponte ad essere costruito sul Canal Grande. Le piccole botteghe che ci sono sui due lati sono ancora chiuse. Ce le lasciamo alle spalle, dato che la nostra destinazione è lo storico mercato di Rialto, in Sestiere San Polo. Diviso ancora oggi per settori, è uno dei mercati più antichi d'Italia. Bellissima la loggia dove si vende il pesce fresco ogni giorno. Noi amiamo visitare i mercati e lo facciamo in più luoghi possibili. Ci danno sempre l'impressione di essere luoghi autentici, dove poter osservare la quotidianità di un luogo che stiamo visitando magari per la prima volta. Ci spostiamo ora in un nuovo sestiere, Dorso Duro. Ci siamo segnati un bel itinerario in questa zona, pieno di spot interessanti. La nostra prima fermata è la pasticceria Tonolo, famosa per le sue frittelle. C'è un po' di coda in effetti, tutte persone del posto, e sappiamo già di essere nel posto giusto. Ritiriamo il nostro piccolo ordine che teniamo da parte per il dopo pranzo e andiamo verso la chiesa di San Pantalon. La chiesa, che da fuori può passare inosservata, nasconde all'interno una sorpresa. Il dipinto su tela più grande al mondo. Il soffitto della cattedrale è infatti ricoperto da 100 tele, una affiancata all'altra, per un totale di 443 metri quadrati di dipinto. Una cosa impressionante e spettacolare. Pochi passi e siamo in Campo Santa Margherita. C'è un grande via vai di gente qui e ci sembra di notare che questa piazza sia tra le più vivaci della città. Non ci fermiamo però qui per pranzo. Appena più avanti troviamo il bar La Toletta. Un cartello dice che la tradizione dei tramezzini a Venezia nasce proprio da qui e dopo averne assaggiati diversi possiamo solo dirvi che dovete venire assolutamente a provarli di persona. Abbiamo già il dolce pronto, le frittelle di Tonolo ci chiamano. Io ho preso la classica veneziana con le uvette e una alla mela, mentre Paolo ha scelto quella con la crema chantilly. Non abbiamo mai mangiato delle frittelle così buone, vorremmo quasi tornare indietro per prenderne altre. Decisamente soddisfatti dal pranzo, andiamo verso lo squero di San Travaso. Gli squeri sono piccoli cantieri di costruzione delle gondole e di altre imbarcazioni lagunari. Incredibile scoprire come in una sola città possano resistere ancora oggi così tante attività artigianali uniche. Ora ci attendono un paio di chilometri a piedi passando per il ponte dell'Accademia. La veduta panoramica da qui su Punta della Dogana è diventata in fretta una delle nostre prospettive preferite su Venezia, anche se ora stiamo andando in un posto che potrebbe salire subito sul podio. L'unica cosa che abbiamo prenotato per questi 2 giorni è la terrazza panoramica del Fondaco dei Tedeschi, un centro commerciale di lusso posto accanto al ponte di Rialto e che dà la possibilità a tutti di salire sulla sua terrazza. L'ingresso è gratuito, ma ricordatevi di prenotarlo almeno con una settimana di anticipo, perché i posti finiscono velocemente. Il panorama sul Canal Grande è un sogno. Oggi il cielo non è particolarmente limpido, c'è un po' di foschia, ma non possiamo lamentarci. La vista spazia a 360 gradi ed è impressionante notare quanti campanili e cupole delineano la skyline. Finiti i nostri 15 minuti a disposizione per goderci il panorama, torniamo sui nostri passi e andiamo verso Punta della Dogana. Questa sottile punta triangolare che divide il Canal Grande dal canale della Giudecca ospita l'imponente chiesa della Madonna della Salute, che abbiamo ammirato anche prima da lontano dal ponte dell'Accademia. Ora che siamo qui e abbiamo già fatto una cosa come 15 km a piedi, per tornare indietro prendiamo un mezzo di trasporto super iconico. Avrete ovviamente già capito, una gondola ci aspetta per traghettarci in San Marco, al costo di 2 euro. Il servizio di gondole traghetto si trova in 7 punti diversi di Venezia, tutti su Canal Grande. Non è ovviamente come prendere una gondola tradizionale a 90 euro, ma è comunque un'esperienza carina che dura pochi minuti e ti permette di risparmiare chilometri di camminata. Arrivati comodamente in piazza San Marco, finalmente possiamo vedere la basilica all'interno, dato che questa mattina era ancora chiusa. Il costo del biglietto è di 3 euro. Il suo stile orientale ci ha abbagliato, con tutti questi mosaici dorati sulle volte e i marmi colorati sui pavimenti. È un'opera d'arte impressionante. Anche se vi avevamo promesso di vedere solo cose gratuite, abbiamo fatto un piccolo strappo alla regola. Quando usciamo incontriamo finalmente qualche maschera di carnevale. In settimana non ce ne sono molte, ma le poche che incontriamo sono semplicemente bellissime.
Quest'anno il carnevale è tutto dedicato al viaggio e a Marco Polo per i 700 anni dalla sua morte. Tra l'altro in questi giorni si festeggerà anche il Capodanno lunare, con feste a tema. Il 2024 è l'anno del dragone, il mio segno. Voi sapete di quale segno dell'oroscopo cinese siete? Scrivetecelo qui sotto nei commenti. Il tramonto si avvicina e così il nostro orario di rientro. Mentre andiamo verso la stazione dei treni ci fermiamo per una tisana in una libreria bistrò chiamata Sulla Luna, che ci è stata consigliata da Edoardo su Instagram. Lo ringraziamo tanto perché abbiamo amato l'atmosfera di questo locale, sono esattamente i posti che fanno per noi. In conclusione, siamo riusciti a trovare il lato più autentico di Venezia, forse nelle sue calli più defilate, dove ci sono i bambini che corrono a scuola, le signore anziane che vanno a fare la spesa con i loro cagnolini e una grande varietà di persone che vive la sua vita quotidiana navigando tra gli stretti canali. Ma la decisione finale spetta a voi, soprattutto se qualcuno tra voi è di Venezia ci darà la sua opinione. Vi aspettiamo nei commenti. Possiamo però sinceramente dirvi che questi 2 giorni ci hanno fatto conoscere alcuni angoli di questa città che ci hanno sbalordito e fatto innamorare della loro unicità. Grazie come sempre per essere arrivati alla fine del video, speriamo vi sia piaciuto e che l'abbiate apprezzato. Se volete sostenerci nel nostro lavoro sapete che la cosa migliore da fare è lasciare un mi piace, iscrivervi al canale e anche lasciare un commento se vi va. Noi ci vediamo tra 2 venerdì con un nuovo video. Mi raccomando, se volete ci trovate anche su Instagram e su Telegram, ci sono tutti i dettagli qui sotto in descrizione. A presto, ciao! Ciao!